Pescatore, nei tuoi occhi ho visto il mare, l'onda che si infrange sul scoglio, che accarezza i suoi raggi sul suo corpo. Nei tuoi occhi ho visto il vento che gonfia la vela bianca. Nei tuoi occhi intravedo la voglia di volare libero come il gabbiano. Nei tuoi occhi ho visto la solitudine e il dolore di un bimbo che aspetta la carezza che mai arriverà. La tristezza del pescatore che salpa le reti ormai vuote. Però ho visto anche la fierezza di un uomo che vive come una sfida con il gusto di assaporare ogni piccolo istante. Nei tuoi occhi ho visto un uomo vero e libero.